Allora, la Canyon Strive l'ho provata l'anno scorso in taglia S, questa l'ho trovata in taglia M per una questione di molla. Per fortuna è con la coppetta del Reach in versione corta, infatti si vede che è tirata indietro. È la versione top di gamma con le X511, Fox 38 Kashima, Fox X2, Factory, freni XTR a 4 pistoncini, dischi A-Stack, trasmissione un XTR quasi completo perché il pacco pignone è un XT, identico a quello che ho provato l'anno scorso, però ha di diverso che monta le gomme, che è il motivo del test, Pirelli da 2.5 davanti e dietro, Enduro M Race. Race è la mescola, davvero molto morbida, che devo dire però non scorre neanche tanto male, anche se me l'hanno sconsigliata vivamente dietro, perché effettivamente non è necessaria, a meno che appunto non sia in gara. Sono in carcassa Enduro, non DH, quella che usano in EWS, perché ormai in EWS si usa tutto DH. E vediamo, anche vediamo la taglia più grande com'è. Questa era la stessa taglia con cui gareggiava Jack Moir, che è 6 cm più alto di me, con le gambe almeno 10 cm più lunghe. Vediamo come va, soprattutto come vanno le gomme. E questo è il disegno. La salita è finita. La Canyon Strive nuova sale davvero bene. Come ho detto l'anno scorso, riconfermo, anche con una gomma con mescola Race al posteriore, molto morbida, e comunque una gomma da 2.5 è un disegno non proprio scorrevole. No, oh, che palle, ma che palle voi, cazzo, ma cosa vuoi? Cioè, non ho capito. E dopo mi fermo a discutere con quella signora, perché c'è un sentiero da bici, che palle noi. Non ho capito. Vabbè. Diamo un po' di spazio. Ottime.
ottime gomme, niente da dire, niente da dire, è secco da far paura, ma devo dire davvero ottime gomme, vanno alla grande. Poi la Strive si riconferma una bici davvero molto veloce, non troppo giocosa, ma è fatta per andare forte, quindi riconfermo tutto quello che ho detto. Italia M al reach corto, devo dire che comunque va bene, non forse preferirei la S, ma con l'attacco cioè con le coppette della serie sterzo per renderla più lunga, che comunque è più piccola di questa in versione corta. Però davvero buone le gomme, le ho provate a 1,3 bar davanti e 1,5 dietro, niente male.